Paese che vai trovi l'erba a crai, chi la dura finisce in questura, amici amici poi ti scopano le narici, a cavallo donato Gesù impanato, chi fa da sé prende tre, l'erba del vicino mi spacco di vino, chi dorme ce la deforme, a mali estremi pippo i semi, chi va piano lo prende nell'ano, rosso di sera mi mangio una pera, can che abbaia mi fa male un'ovaia, chi di spada ferisce il culo non si pulisce, a Natale con i tuoi sborro negli spogliatoi, e quando il gioco si fa duro, sbatti il c***o contro il muro. Grazie a tutti.